Cittadini di Cadmo Il protettore, secondo il suo nome, protegga questa città dei Cadmei. Ma adesso, chi ancora non ha raggiunto la fiorente giovinezza e chi l'ha superata con il tempo, fortemente sprigionando energia dal suo corpo, impiegando ciascuno la propria stagione come meglio conviene, dovete soccorrere la città e gli altari degli dèi di questa regione, che i loro onori non siano mai cancellati. E i figli, e la terra madre, la nostra nutrice carissima, quando strisciavate fanciulli sopra il suo suolo benigno, questa assumendosi l'intiero peso del vostro allevamento, vi ha nutrito come cittadini portatori di scudo, per dimostrarvi fedeli di fronte a questa emergenza. Ciao! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.